ma che bella puttana ma che bella e comincia a arrivare la nebbia e le nuvole e diventa sera e noi siamo ancora nei monti diventa buio diventa notte bravo Vito qual'è quella migliore? quella che ha fatto il Carlo quest'asso lì saltalo via e basta hop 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 c'è la ora hop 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 Tutto un ramo masacato Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.